Oh! Vi è calco? Non parlai. Don Vito, il dov'a tutto fare qui. C'è troppo forte. Sia sento bene. E là, sia sento ancora meglio. Tu parles d'abord, e poi tu marchi. Ok, ok, io parlo. Egnio, cosa hai fatto? Alla parlare? Sia soffì Don Vito. Ci siamo più. Le parfum, le poulet. Picciotti, mangiamo. Sì, ma sì, mangiamo, mangiamo. Don Vito, mangiasse. Allè, Don Vito. Don Vito, prendetelo. Allè, domani. Alla monina. Che vuoi parlare? Oh! Che vuoi parlare? Che vuoi parlare? Grazie a tutti